E questa cosa qui è particolarmente interessante oggi perché ti vorrei chiedere subito se hai seguito, a proposito di pubblica amministrazione, il discorso di Giorgia Meloni, vertice, diciamo così, del nostro apparato istituzionale, Presidente del Consiglio, che ha fatto una conferenza stampa a fiume di 3 ore e mezzo. Ora, io parto con una provocazione, tra virgolette, anche se questa parola non mi piace perché spesso è usata a sproposito, però insomma l'osservazione che faccio è che, nelle 3 ore e mezza di conferenza stampa, e in questo caso devo dare ragione credo al direttore della Verità, Maurizio Belpietro, per colpa soprattutto di chi le domande le pone, non di chi risponde, cioè del premier, beh insomma è venuto fuori l'immagine di un paese che veramente nelle case, nei bar, per le strade, presso cioè la gente comune, i cittadini comuni, gli uomini e le donne in carne e ossa, credo che non esista. Cioè il paese dove si parla di uno che spara un colpo accidentale a mezzanotte, della sorella, del nepotismo, del coinvolgimento di Salvini in una vicenda che ancora non si è capito dove ci siano i reati e dove ci siano le solite chiacchiere scandalucci all'italiana, dove ci inzuppano le penne, diciamo le varie redazioni in chiave di lotta politica, parlo della vicenda Verdini, sulla quale però magari poi ti voglio fare una domanda più strutturale, perché voglio chiedere a te che cosa hai visto in quella storia lì, al di là appunto delle polemicuzze politiche e del solito costume di dire mettiamo le intercettazioni, ma non si capisce mai cosa c'è di reato, di penale, di sostanza. Ecco, un paese di questo tipo nel quale però, fammi fare questa annotazione, poi ti cedo subito la parola, chiedo la tua opinione, il tuo punto di vista, professore, cioè un paese surreale, irreale, parallelo, distante anni luce dalla vita reale e soprattutto dove non si è parlato di niente di pratico e di riguardante la vita economica della nazione. Cioè sembra che siamo un paese che vive benissimo, che sta benissimo, che economicamente marcia a meraviglia, dove non c'è nessun problema. Infatti nessunissima domanda al Premier sull'occupazione, sul lavoro, sulle bollette, sul fatto che finirà il regime tutelato del gas, su quello che succederà dal punto di vista economico, no? Mi sbaglio? Ho avuto un'impressione sbagliata? No, non ti sbagli affatto. Infatti io ti avevo eh, provocatoriamente scritto che il Premier avrebbe bisogno di un ghostwriter che gli scrivesse i punti essenziali di questi momenti, insomma, no? Evidentemente circondata da una serie di persone che non hanno la percezione del momento storico che stiamo vivendo, d'accordo? Quindi questo è un momento storico straordinario, l'abbiamo detto più volte, e mi arrivano spesso delle richieste simili a quelle che mi hai fatto tu, cioè ma tu cosa ne pensi di questa cosa, ma il capitalismo durerà, non durerà, quindi c'è grande incertezza nella gente, no? E le risposte sono estremamente vaghe e non sono mai finalizzate a rispondere correttamente alle istanze emozionali delle persone. Quindi quello che io ho sentito, insomma, no? Ma che sento poi, senti anche tu dalla radio, dalle Sì. persone è questa forma di incertezza, no? Di una situazione storicamente molto difficile. Ma qual è il problema? Il problema vero è che questa situazione si sta snodando da anni, non è che ci troviamo oggi di fronte a un sistema di guerre combattute sul campo, di guerre finanziarie, di guerre economiche, di vie della sete, di vie di tutto questo genere, ma è in atto un processo di cambiamento molto forte perché noi siamo di fronte alla fine di un ciclo storico, di un periodo storico e quindi quella cultura che ci ha per certi aspetti aiutato, ma soprattutto nei primi anni del dopoguerra, lentamente è diventata una cultura molto più grezza, molto più materialista, poco priva di sentimenti, di emozioni, di fatti, cose di
cui la gente ha un assoluto bisogno. E quindi quando i giornali per primi fanno delle pagine intere su cose nulle, su delle influencer. Una volta come influencer c'era Platone, c'era Hegel, c'era Kant, c'era Heidegger, adesso ci sono delle figure che Beh, fanno pubblicità al panettone, insomma, no? E quindi anche questa cultura così beh, vacua, tra i così. riferimenti culturali c'è anche il cinepanettone, no, si è parlato molto in questi giorni tra l'altro, no, quasi a dire: "Guarda che bella Italia che era quella lì." E quella dice lunga sul livello che abbiamo raggiunto dai Noi cinepanettoni a oggi. stiamo su queste cose illudendo la gente, no? Perché in fin dei conti si sta illudendo la gente, no? I problemi sono molto più complessi, no? Dal punto di vista economico, dal punto di vista politico e dal punto di vista sociale. Quindi sarebbe bene che ci si prendesse carico di questo sforzo di pensiero, insomma, no? Viviamo in una situazione dove le maestre di una scuola del Veneto, per non irritare bambini di religioni diverse, per Natale hanno messo il bambino Gesù chiamandolo Cucù, quindi è nato Cucù e non Gesù. Ora, io mi meraviglio di queste cose, di come si possono fare, insomma, no? È evidente che c'è un substrato di persone a cui manca la cultura. Questa è la realtà, questo il vero problema di fondo è la mancanza di cultura. E lo vedi anche nella relazione del primo ministro, il quale avrebbe potuto toccare argomenti molto più importanti, e quindi la posizione che l'Italia ha assunto nei confronti del MES, nei confronti del patto di stabilità, del come può ridurre il debito, di Sì, quale posizione tenere all'interno dell'Europa, di quale posizione tenere all'interno di uno schema di guerra tra Stati Uniti, Russia, Cina, Israele, insomma di Gaza. Gaza sembra quasi che non ne parli più nessuno, insomma, no? Anche oggettivamente colpisce che il Presidente della Repubblica nell'ultimo discorso faccia presente al martirio di persone, e queste non sono persone capitate di per caso, hanno nome, cognome, una razza, poi puoi condividere, non condividere, insomma, ma certamente questa paura di andare a toccare dei punti importanti. Ecco, questo secondo me è l'aspetto più preoccupante, no? Di un discorso che è scivolato via come le gocce di acqua su un vetro. ecco, per esempio, professore, tu hai toccato un argomento poco fa che io vedo rispecchiato non per l'Italia, ma per gli Stati Uniti nella prima pagina del Sole 24 Ore di oggi, no, che apre con un titolo, il primo, dedicato agli Stati Uniti e al debito pubblico record di 34.000 miliardi. Il debito degli Stati Uniti, anche per la guerra in Ucraina e per le forniture a Israele, scrive il quotidiano della Confindustria, ha raggiunto e superato la cifra record di 34 mila miliardi di dollari. Mm? Eh, del debito italiano, che pure il ministro Giorgetti nei scorsi giorni aveva detto essere la variabile fondamentale per la nostra finanza pubblica, Meloni non ha parlato, ma nessun giornalista le ha chiesto niente. Cioè, se ci è stato detto pochi giorni fa dal ministro dell'economia che il debito pubblico è la nostra palla al piede, condizionerà tutte le nostre scelte di politica economica, come già sapevamo, ce l'hanno detto è 30 anni che ce lo dicono, no? A dire il vero, beh, questo comporta delle conseguenze ben precise. Vogliamo capire forse come cittadini che cosa vuol dire. Cioè, che cosa ci aspetta se è vero che il debito pubblico condizionerà così pesantemente tutto? Questo tutto cosa vuol dire? Che cosa ci tocca? Cosa ci tocca fare e Eh, non fare? Cosa possiamo fare? Cosa non possiamo fare? Come questa questione inciderà anche sul patto di stabilità? Cioè, in sostanza, la flat tax, che era una bellissima idea secondo me, da cittadino comune, la possiamo fare o non la possiamo fare visto il debito? Tante altre belle cose, la allora, riduzione delle tasse per il ceto medio, sostenere l'occupazione, rilanciare l'economia.
lo possiamo fare con libertà di politiche economiche o siamo sotto schiaffo sia del debito che dell'Europa? Cioè tante belle cose potevano essere dette per chiarire le questioni agli italiani, per ridurre quel tasso di incertezza e di smarrimento di cui parlavi prima. Ma nessuno le ha chiesto niente e ovviamente la Premier niente ha detto, no? Sai, perché se ti devi parlare di una cosa che va male, che influenza le posizioni politiche a ridosso delle elezioni europee, se lo fai lo eviti, insomma, no? È E su chiaro che questo devo questo dire ha è. ragione Belpietro, perché la classe giornalistica italiana si è distinta a far domande su litigi da cortile o poco di più e non su queste robe qua. Ma non è perché noi siamo bravi, ma perché mi sembra che siano cose talmente evidenti e lampanti e sotto gli occhi di tutti che anche un cretino come me le può vedere, no? No, ma questo è di per sé evidente. Sembra che ci sia una sorta di paura nell'affrontare determinate cose. Quod differtur non aufertur, non è che quello che tu differisci, dicevano i latini, lo eviti, insomma. No? Quindi noi nel corso di queste trasmissioni abbiamo avuto modo di parlare della formazione del debito pubblico e di quanto questo debito pubblico sia, sia colpa nostra, in parte importante, sia colpa nostra per avere usato il debito pubblico a fini politici, perché io se do soldi a determinate aree geografiche, io poi creo una stretta fra il favore politico e il partito che ha dato i soldi a quella regione, insomma, no? E questo è stato importante. L'altro aspetto però che nessuno vuole toccare, e questo è veramente, non dico criminale, ma è qualcosa di molto grave, perché potrebbe difenderci, potrebbe essere un'arma che ci difende, che noi sappiamo, abbiamo detto che il 35-40% del debito italiano è stato generato dalle speculazioni finanziarie della finanza internazionale. Guarda il caso della caduta del governo Berlusconi, guarda il petrodollaro, guarda l'attacco nel 91 all'Italia sulla lira. Noi siamo stati continuamente sotto battuta della finanza internazionale, per cui noi oggi abbiamo un debito e siamo assieme alla Grecia i due paesi dell'Europa che sono stati costantemente massacrati dalla finanza internazionale, e rimanere senza dire nulla su questo fatto è un aggravante, perché tu a questo punto puoi accettare forse un patto di stabilità che di per sé è quasi illogico, ma devi rifiutare il meccanismo europeo di stabilità MES, perché tu con un debito di questo genere, no, il problema è che non ce l'hai sotto controllo, perché se tu avessi sotto controllo il debito tu puoi operare sul debito, ma la realtà è che questo debito è come un pallone che si può gonfiare, ma No, non sai lo che cosa gonfi professore? più. A me sarebbe piaciuto a questo proposito che nella conferenza stampa di Giorgia Meloni fosse arrivata quella proposta che tu avevi fatto in un articolo che abbiamo commentato, cioè siccome diciamo il 40% del debito è frutto di speculazione finanziaria, noi possiamo fare una bella operazione di pulizia e cancellarlo. Così ci siamo tolti il 40% di quella rogna che ci condiziona il futuro. Ma a ragion veduta, non per fare una cosa facilona, no? No, queste cose sono fatti, non sono cose che per sentito dire. Basta guardare i costi, basta guardare i grafici, basta guardare i tempi, cioè le cose sono scritte. No, mi sarebbe Quindi piaciuto vedere la faccia del premier davanti a un'ipotesi di questo tipo, se fosse stata posta la domanda in maniera seria da parte di un giornalista, sulla base del tuo allora, ragionamento economico. Non è che l'ha fatto, diciamo, un pazzo scatenato, buttato fuori dall'ospedale psichiatrico. L'ha fatto un professore di lunga esperienza dell'Università Bocconi, col quale stiamo parlando, e in maniera ragionata, quindi, mi sarebbe piaciuto perché secondo te che faccia avrebbe fatto Giorgia Meloni davanti a una proposta di questo tipo? sarebbe stata molto in difficoltà per la paura di andare contro
i Il poteri mainstream. forti, i O quelli poteri che forti, però lei stessa tanto che chiama ad ombra poteri forti, che magari tanto forti non sono perché non danno fastidio a nessuno. sì, li fai diventare più forti tu con la tua paura di affrontarli. E questa è la realtà dei fatti, perché una proposta di questo genere non ha nulla di straordinario, riflette la realtà. Cioè noi abbiamo un 35-40% dovuto al fatto che l'attacco alla finanza quando c'era Berlusconi, come ho detto il petrodollaro, l'attacco alla lira nel 91, noi siamo continuamente sotto scacco della pistola delle agenzie di rating, che siamo lì che con la lingua fuori che diciamo ma chissà che non ci portino dal BBB in meno al BBB più. Ora, quando in realtà due paesi che non sono lontanissimi dal punto di vista economico-strutturale dall'Italia, Francia e Germania, non sono mai state attaccate dalla finanza internazionale. Questo mai, non è mai successo. L'Italia è un paese debole da questo punto di vista e dire signori noi siamo stati sotto scacco e voi non ci avete difeso, a maggior ragione come ho detto su questa trasmissione caro Giulio, nel 2011 quando noi venimmo attaccati, tutta l'Europa venne attaccata, l'Europa debole che è la Grecia, il Portogallo, l'Irlanda, la Spagna, l'Italia, non la Germania e non la Francia, quando noi venimmo attaccati nel 2011, le più grandi speculazioni sui titoli italiani nel settembre del 2011 furono fatti dalla Deutsche Bank e nessuno ha detto nulla. Cioè tutte le speculazioni fatte dalla Deutsche Bank sul nostro paese ci sono costati dei miliardi, no? E questo bisognerebbe avere il coraggio di dirlo perché sono fatti veri, cioè il bilancio che la Deutsche Bank ha presentato nel 2011 è stato il Sì. miglior bilancio degli ultimi loro 15 anni, il che non vuol dire poco. Un mio amico che in quei tempi era a Wall Street alla Security Exchange Commission diceva non abbiamo mai guadagnato così tanto in questo periodo come a speculare sui bot italiani. Allora, questa è la realtà. Cioè, e il MES, io l'ho detto, l'ho scritto, trovo giusto che sia stato respinto, poi vengono fuori delle provocazioni, ma che cosa dice l'Europa? Ma allora se tu ti metti in un angolo Mm. e accetti di prendere tutte le frecce come San Sebastiano, è finita. Quindi tu dici, signori, io sono in questa posizione, se le società di rating ti declassano, se mandano sullo spread, tu sei automaticamente fuori gioco. Quindi allora, signori, noi siamo fuori gioco non per colpa nostra, ma per colpa anche di un'Europa che ai tempi delle speculazioni finanziarie non ci ha mai aiutato. Ecco, Questa è professore, la ti faccio realtà. un'ulteriore domanda, perché seguivo il tuo ragionamento, e mi veniva in mente di dire: ma negli altri paesi europei, partiamo da quelli principali, Germania e Francia, come sono messi rispetto al fatto che l'impalcatura, diciamo, delle regole è più o meno la stessa? Oddio, c'è una questione, in Germania è venuto fuori il fatto che sono stati ampiamente taroccati i bilanci pubblici, no, spostando poste di Certo. bilancio fuori dal perimetro contabile che quello diciamo utile per i conti di finanza pubblica. Quindi c'è un sacco di debito che è stato occultato anche dalla virtuosissima Germania, no, e questo vorrà pur dire qualcosa. Ma, siccome non mi pare che godano di straordinaria salute neanche quelle che erano le locomotive di un tempo, cioè appunto la Germania in primis e poi la Francia, com'è che la mettiamo? Cioè, com'è che ne usciamo da questo stallo complessivo? Perché l'Italia ha i E, suoi e, problemi, ma non mi pare che ci sia uno strepitoso benessere e un fiorire di attività economiche in giro per l'Europa, o no? no, assolutamente. Poi sai, in tutto questo, allora, innanzitutto un'osservazione, no?
La Germania ha taroccato, e questo l'ha detto la Corte dei Conti tedesca, non l'abbiamo detto noi, l'ha detto e l'ha scritto la Corte dei Conti tedesca, ha taroccato i conti, no? La Germania non sta andando bene, ma le agenzie di Diciamo una rating, sorta di super Grecia, no, perché la Grecia è un sì, paesetto piccolino, ecco, era stato accusato come se ecco. avesse, diciamo, fatto una Però caro, bestemmia, devo dirti che, orrenda e infinita di aver truccato i conti per entrare in Europa e l'hanno ecco, distrutta praticamente, dopo e tu svenduta. La vedi Germania ha in fatto questo molto di caso, più perché è un paese infinitamente più grosso della Grecia. ecco, e tu vedi, in questo caso le agenzie di rating non hanno spostato di una virgola il loro giudizio, hanno abbassato il rating degli Stati Uniti per il debito che hanno, che sembra più vicino ai 35 mila miliardi che ai 34 mila, ma non hanno toccato una virgola nel rating della Germania né del rating della Francia, d'accordo? Allora è evidente che c'è un accordo a livello globale su come muovere i passi Mh. verso alcuni paesi piuttosto che altri. Allora, o i paesi deboli tirano fuori le unghie, quindi non è sufficiente dire no al MES, no? È necessario però giustificare questa posizione col fatto che noi siamo stati, tra virgolette, mazziati da una politica finanziaria che ha colpito in parte l'Europa, ma soprattutto l'Italia, e il paese che non è stato minimamente difeso dall'Europa quando la speculazione finanziaria giocava sui derivati italiani, giocava sui titoli di Stato italiani, innalzando continuamente il debito per via dell'aumento del debito, per l'aumento degli interessi sul debito. Noi oggi abbiamo interessi sul debito che sono del 3,6% del PIL. Più di noi ce l'ha l'Ungheria, che è 4,2%, la Grecia è appena sotto, il Portogallo appena sotto, però si stanno un po' rilanciando, insomma. Stiamo parlando di percentuali, non stiamo parlando di velivoli, d'accordo? Perché il volume del debito greco è ancora alto, eccetera. Però noi tutto sommato siamo in una posizione di grande difficoltà se non ci muoviamo, perché questa massa di debito può essere, fra virgolette, sconvolta da un'azione come è stata fatta nel 2011, cioè se decidessero di affossare il paese lo attaccano con il rating, ma io devo cercare di prevenire prima e dire signori, Mh. io sono in questa situazione, mi è già stato fatto negli anni 80, negli anni 90, nel 2011, Sì, sì. l'attacco speculativo, bene, allora se succede una seconda volta voi dovete prendere delle posizioni e bloccare perché le operazioni finanziarie sui derivati, su tutte queste altre operazioni non sono assolutamente controllate, sono totalmente fuori controllo. Allora tu metti una regola in cui dici io faccio un'agenzia di rating europea, che gestisce per conto dell'Europa la finanza dei suoi paesi, ma non un'agenzia, Sì, tre certo, agenzie di certo. rating solo americane. Certo, peraltro mi sembra tu hai fatto il paragone col 2011, mi sembra che all'epoca per Berlusconi fosse stato deciso il fine corsa effettivo, no, mentre attualmente Sì. tu dici con la mannaia potrebbe ritornare. Attualmente invece mi sembra che il governo Meloni goda di tutt'altra diciamo salute, sia molto solido tutto sommato, forse perché in effetti non ha dato tutto quel fastidio che qualcuno pensava che potesse dare. Si è accomodato abbastanza bene, diciamo, nel panorama generale e con quelli che stupidamente forse vengono definiti i poteri forti, no? Quindi in questo momento il governo Meloni non dà fastidio. Questo mi sembra di averlo capito chiaramente. Per cui Si ha una non posizione. credo che sia possibile un'operazione sugli spread o una operazione come la defenestrazione di Berlusconi del 2011. Tu cosa dici? Come la vedi? È esattamente così, cioè è stata scelta una posizione favorevole al cosiddetto patto atlantico, d'accordo? Ora, in realtà io guardavo i dati, no? Degli Stati Uniti, e che cosa vedi? Che le sanzioni che noi siamo stati obbligati anche giustamente, non entro nel merito, nei confronti della Russia hanno ridotto
l'importazione del gas liquido, insomma, per cui i primi esportatori al mondo di gas liquido sono gli Stati Uniti, dal momento che sono partite le sanzioni. E il principale acquirente di questo gas liquido chi è? L'Europa. Allora è evidente che Sì. se gli Stati Uniti a un certo punto non trovassero più qualcuno che gli compra come l'Europa il gas liquido, altro che 35 mila miliardi di debito, insomma, no? Quindi si sono create delle situazioni di sudditanza che hanno favorito gli Stati Uniti e hanno condannato l'Europa con le sanzioni sulle materie prime, con le sanzioni sulle materie energetiche, alimentari, eccetera, insomma, no? Quindi questa posizione che può essere giustificata, no? In un contesto di questo genere, ma andava negoziata con gli Stati Uniti, cioè dobbiamo perdere solo noi e voi dovete solo guadagnare. Allora, nonostante questa situazione, gli Stati Uniti sono sotto scacco col debito, questa è la realtà. E quindi il loro Professore, PIL. un'ultima questione, visto che, ci mancano un paio di minuti, però io vorrei farti riassuntivamente, se così posso dire, per concludere la nostra conversazione stamani, una domanda, la famosa domanda delle 100 pistole finale. Allora, tu prevedi per questo 2024, fatte tutte queste premesse, ascoltata ieri il Presidente del Consiglio, tu prevedi per il 2024 che si possa fare la flat tax, ridurre le tasse per il famoso ceto medio, per il ceto produttivo italiano, per quell'ampio strato di ancora, per fortuna, esistenti imprese, impresette medio-piccole, soprattutto piccole, che sono la nostra vera, diciamo, fonte vitale dell'economia. Sostenere l'occupazione nel senso di creare veri posti di lavoro e non che lavoro 1 ora al mese e mi contano come occupato. Oppure che si apra invece un altro anno, diciamo così, di condizionamenti economici, sotto i quali, per esempio, la TIM diventa americana, dell'ex Ilva non so chi si occuperà più, settore produttivo reale, della crisi dell'automobile e di tutto l'indotto non so chi si occuperà più, la Lufthansa la regaliamo ai tedeschi e si apre una nuova stagione di più o meno privatizzazioni a beneficio di qualcun altro. Si va di qua o si va di là, secondo te? Rebus sic stantibus, stante così le cose, io credo che le manovre che si possono fare siano più manovre dichiarate che veramente fattibili. Hai toccato un punto molto delicato, e la debolezza del paese e la ricchezza del paese sono le Sì. sue imprese artigianali, sono le sue imprese che rappresentano il 92% dell'occupazione in Italia, va bene? Allora, di fronte a questa situazione, noi vediamo che paesi come la Francia, la Germania, gli Stati Uniti, io guardavo le squadre di calcio, no, le squadre di calcio sono quasi tutte americane oramai, o cinesi o americane. Allora, a che titolo avvengono queste operazioni? Uno si potrebbe fare la domanda, ma come mai l'Inter, il Milan, la Roma, il Parma e tutte le altre sono state acquistate da americani o comunque da cinesi o da altri sostanzialmente? A che titolo? Per quale motivo? E poi ho letto con dispiacere che la Fiat Mh. verrà via da Piazza Affari e quindi andrà a collocarsi nel mercato francese e londinese. Quindi io credo che sia necessaria uno scrollone, no? E una presa di posizione anche forte, e questo porta ad assumere degli atteggiamenti offensivi non attenzione, replicativi di sostanza, insomma, nei confronti dei partner europei che sono buoni soltanto di criticare, ma sono stati i primi, quando si era presentata l'occasione, che hanno cercato di spolparci. Allora, qui è necessaria una posizione politica difficile, ma sostanziale, che è di presa d'atto che sia dentro un sistema condiviso, ma che le condivisioni non significa necessariamente subirle, insomma, no? Quindi Mh. determinate cose vanno fatte perché i margini di manovra sono molto stretti, e quindi oggi pensare a una politica di debito, cominciando a tirare delle bordate del tipo va bene, allora cancelliamo una parte del debito, allora cosa facciamo, insomma, no?
Sì, credo sì, che sì. questo sia importante, insomma, che sia. Professore, Però non vedo Giulio, chiudiamo poi, sì, non vedo non vedo le persone, e non lo dico che non lo fanno per colpa, non lo fanno perché non hanno la cultura. Il vero problema è la cultura. E qui vorrei chiuderti con una sì, notazione. No? Si parla molto di intelligenza artificiale. Io ho sì. scritto: è più pericolosa la stupidità naturale che l'intelligenza artificiale. Ma c'è una cosa che nessuno ancora ha sollevato, e cioè questa: l'intelligenza artificiale è qualcosa di razionale e non potrà mai, mai, non potrà mai recuperare o prendere quella componente che caratterizza fortemente l'uomo, che è il suo stato emozionale. Le emozioni, la sensibilità, l'amore, l'affetto non sono razionali. L'intelligenza razionale non può assolutamente competere su questo punto di vista, e si apriranno degli spazi occupazionali, no? Che saranno dedicati, secondo me, ai cosiddetti soft skill, cioè a quelle attività come la filosofia, la sociologia, la politica, a delle attività che gestiscono la società, cosa che l'intelligenza artificiale non è in grado di fare. Il Gesù Cristo che abbiamo festeggiato per Natale, la nascita e l'avvento di Gesù Cristo, dell'intelligenza artificiale non ne aveva assolutamente bisogno. Ti ringrazio professore, perché io voglio sperare che questa tua previsione sia veramente, vera, si realizzi. Grazie a Fabrizio Grazie Pezzani. a te Fammi Giulio, chiudere con grazie a un'altra tutti ideuzza che mi e è buon venuta anno. mentre parlavamo. Sarebbe molto bello che accanto al bravissimo ministro dell'economia Giancarlo Giorgetti si creasse un ministero dell'economia reale. Credo che dovrebbe essere quello dello sviluppo economico e del Made in Italy, ma lo dico con rispetto della persona, questa istituzione, diciamo, il ministro Urso forse non lo vede neanche il suo specchio sotto il profilo ministeriale, non sto parlando della persona, sto parlando Certo. dell'attività ministeriale. Un bel ministero dell'economia reale, e io ci avrei anche un nome di un ministro interessante, è la persona con cui sto parlando adesso, che si occupi Ringrazio. dell'economia reale, perché bisogna occuparsi anche dell'economia finanziaria, dell'Europa, di tante belle cose, come fa ottimamente il ministro Giorgetti. Però se ci occupassimo dell'economia reale del nostro paese non sarebbe male. Allora, permettimi di chiudere solo così, non ti lascio neanche l'onere, diciamo così, del commento, perché la proposta ti riguarda il conflitto di interessi, non puoi parlare professore, devi solo stare zitto e beccarti questa mia osservazione, con tutta la Ti simpatia ringrazio naturalmente. della fiducia. Con tutta la simpatia possibile, a proposito di sentimenti, perché poi bisogna anche appunto empatizzare con le questioni. Non è vero che, perché se no ci affideremmo, non servirebbe più nemmeno una Meloni, ci affideremmo direttamente a un algoritmo e fine del discorso. Esattamente, esattamente. Grazie al professor Buon anno a Fabrizio tutti gli Pezzani. ascoltatori e animo, animo. Stai ascoltando Radio Libertà, la tua voce libera, senza filtri né censura. La tua radio.